Ma guarda questo come mette la freccia Che cacchio fa, mo gira a destra Non stringere Ma che fai, prendi? E' colpa di quel figlio di una mignotta che mi ha stretto Ha morto da sonno Alzzazione, a momento c'è il finotto Scusi A fuoco di guerra Ma dove l'abbiamo presa la botta? Ha morto da sonno, ma che hai combinato? Prima mette la freccia a sinistra e poi gira a destra Ma che sei, è imbriaco? Ma io tutto il giorno che cerco di andare dritto Non ho messo nessuna freccia, io scusi Quello? Quale? No, questo è zio che viaggia qua sopra Perché a lui gli piace prendere il sole Si vede che ha preso un colpo di sole Ma non è diamante di colpo, zio No, senta Abbiamo sconfitto il generale Claudio Claudio, beverò dei commelli Rinculiamo nel deserto Zio, allora sei vivo, zio Allora sei vivo Massa più vivo le cosi di marutacci sua Zio, ma col remo gli hai fatto male Che ti sei alleato con l'inglese? Eh no Vado da solo A prendermi il gelato a ben casi Trifali Sarai tagliando Al rombo del capo Questa vacanza la finiamo nella tenda La ossigena.